Ciao Dino! Fammi un caffè! Macchiato freddo in tazza tiepida! Signorina! La me mostra il Green Pass! Se no non posso farga il caffè! Dino! Razzadiebete! Sono io, la Caroline! Mi conosci! Siamo andati insieme a fare il vaccino! Le regole le vai per tutti! Green Pass o niente caffè! Non ricordo il codice per scaricarlo! Allora niente caffè! Dino! Se non mi fai il caffè puoi sognarti che te la dia un'altra volta! Ma Dino! Le fai il caffè? Anche se non hai il Green Pass? Eh! Laga! La Green Passerà!